Pensiero del giorno, venerdì 23 gennaio. Raccogliersi. Se non chiudiamo le porte dell'anima per raccoglierci, tu non puoi, Signore, intrattenerti con noi come il tuo amore talvolta desidererebbe. Siamo così meschini che spesso, per non fare il minimo sforzo, lasciamo che la nostra anima diventi una piazza dove le cose del mondo si affacciano, entrano e conversano. Per questo tu non puoi donarti a noi. È indubbio che tu domini il centro dell'anima di coloro che ti servono. Essi sono attratti da te nel profondo di se stessi, per correggere le loro intenzioni, secondo la tua volontà, e offrirti tutto ciò che fanno. Che tu risplenda sempre nel centro del nostro cuore e che tutto ruoti intorno a te, in funzione di te, non importa dove né come. Chiara Lubich. Parola di vita. Gennaio 2026. Un solo corpo e un solo spirito, come una sola è la speranza alla quale siete stati chiamati, quella della vostra vocazione. Lettera ai Cristiani di Efeso, capitolo 4, versetto 4.